Di Sibilla aleramo, Terra, come sei bella! Terra, come sei bella! E tante volte avrei voluto lasciarti, e anche ora. Terra, se io ti chiedo perdono, chiederà a qualcuno perdono a me. Anch'io sono bella, anch'io ho sorriso a creature umane. Come sorridono questi fiori, e questi rami, e quest'acque. Anche la mia anima si esporta, splendendo e spandendo intorno brividi dolci. E son rimasta sola.